Francesca, qua in alto, siamo tutti sotto lo stesso cielo, siamo tutti uguali e siamo stanchi di criticare l'altro semplicemente perché l'altro è se stesso. Io mi sento in dovere di criticare e giudicare le persone che si comportano male con gli altri e con la società civile e con lo Stato, i ladri, i dissidenti, le persone che disprezzano la nostra bandiera che è quella dell'Italia. Siamo tutti sotto lo stesso cielo, lo ribadisce più volte e indossa anche la t-shirt con questo messaggio. È una Francesca Pascale combattiva, quella che si è ufficialmente iscritta a ben due associazioni che si battono per i diritti degli omosessuali, una di destra e una di sinistra, perché, spiega la compagna di Silvio Berlusconi, sulle battaglie sui diritti civili non ci devono essere divisioni. Molte le domande sull'opinione dell'ex premier sulla scelta della sua compagna, a cui lei risponde così. Berlusconi è stato sempre convinto, perché Forza Italia è stato sempre un partito liberale, quindi in quanto liberale ha sempre creduto nella libertà di ogni individuo a prescindere dalle differenze. Le battute omofobe di Berlusconi del 2010? Lo ha detto lei, sono battute goliardiche che non hanno niente a che vedere con le sensazioni personali e l'azione politica. A chi le chiede invece se la scelta di prendere le tessere delle associazioni gay sia il preambolo di una sua discesa in campo, ribatte in modo secco. Qualora io mi candidassi in qualunque municipalità, regione, sindaco, camera, senato, venitemi a prendere a casa e menatemi, siete autorizzati. L'iniziativa della Pascale, che ha preso la tessera di Gay Lib e dell'Arcigay a Napoli, nella sua città natale, ha comunque una forte valenza politica e farà sicuramente discutere. Di certo, con questo gesto simbolico, la destra italiana si avvicina, e non poco, a quella europea, in cui le posizioni a favore delle unioni civili di persone dello stesso sesso sono decisamente accettate. Sia veramente un momento storico.